Va ora in onda Chilometro Zero, agricoltura, pesca e ambiente, a cura di Lorenzo Viviani. Buonasera a te Natalia, buonasera a tutti i radioascoltatori di Radio Libertà. Questo è Chilometro Zoom. Adesso vi devo confessare che avete ascoltato un pezzo di Frank Zappa, anni 80, G-Spot Tornado. Io volevo farvi ascoltare, ma ve la mettiamo negli ultimi 3 minuti di trasmissione, l'ultimo pezzo, perché l'ultimo pezzo, se non sbaglio, di un album che è Yellow Shark di Frank Zappa. Perché oggi è l'ultima puntata, però oggi Spot Tornado è anche un pezzo, diciamo, proprio tornado, insomma, un pezzo che non è malinconico, un pezzo che ti dà un po' di carica, quindi insomma, dopo lo metteremo in versione orchestrale e per adesso intanto ci godremo ancora questi ultimi 25 minuti insieme per questa stagione, ma purtroppo, diciamo, in questo format sicuramente è l'ultima puntata. Io sono Lorenzo Viviani e fatemelo dire, posso dirlo Anto per l'ultima volta, passo la parola alla mia nemesi, al mio compagno di viaggio, anche se la parola compagno non vi piace tanto, all'amico fraterno Antonino Danna. Amiche e amici miei, ma non dall'avventura, buonasera. Siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questo è Chilometro Zoom. Io sono Antonino Danna e questa è la puntata numero 1246 di questa sera, che è anche l'ultima. Tutte le cose belle finiscono, e quando finiscono non bisogna dispiacersi perché siano finite, ma bisogna essere contenti del fatto che ci siano state. Vi dico questo perché questa sera Zoom chiude il suo percorso cominciato il 7 settembre del 2020 in un'Italia completamente diversa. Oltre a questo vi dico che il 14 di agosto alle ore 14 io terminerò la mia ultima trasmissione qui in radio. Dopo un cammino che abbiamo fatto per 6 anni, le nostre strade si separano, non è un addio, io confido che questo possa essere ampiamente un arrivederci, avremo modo poi di ritrovarci altrove. Io voglio innanzitutto ringraziare questo galantuomo seduto qua accanto a me, che considero un fratello, perché è un fratello ed è una degna persona, si chiama Lorenzo Viviani, io mi onoro di poterlo appellare in questo modo. Lo ringrazio per la strada che abbiamo fatto assieme per tutto questo tempo. Assieme abbiamo vinto il microfono d'oro. Assieme abbiamo... Che non l'avrei mai detto, devo dire la verità, è stata proprio... Nemmeno io, però voglio dire, questo è stato un modo anche per dare lustro a questa radio. E se mi posso permettere, abbiate sempre rispetto e affetto nei confronti di questa radio, difendetela con le unghie e con i denti, perché questa radio ha una sua dignità, ne ha anche tanta, a differenza di gente che è convinta che in questa radio circolino strani personaggi con l'elmo vichingo in testa che probabilmente parlano a rutti e a gesti. No, qua grazie a Dio parliamo tutti in perfetto italiano, qualcuno parla anche l'inglese, già che ci siamo, e siamo gente mediamente, credo, di comune sentire e di adeguata istruzione per poter andare davanti a questo microfono. Io voglio ringraziare tutti voi che per 1246 puntate siete stati il contraltare di questa trasmissione, perché senza il pubblico la radio non ha senso e parlare contro il muro. Abbiamo costruito una comunità, abbiamo costruito una famiglia. Vedete, la famiglia può essere di vari tipi, è quella in cui nasci, è quella che costruisci
con la tua donna, ed è quella che poi crei con i tuoi amici, oppure, come nel caso della radio, con tutti voi che ci avete ascoltato e sostenuto nel corso di questi anni. Voglio ringraziare Giulio Cainarca, perché Giulio Cainarca ha deciso di scommettere su di me affidandomi questo programma nel settembre del 2020, programma che andava in onda al mattino, ve lo ricorderete, era 90 minuti in mezzo ai fatti, e poi coraggiosamente ha deciso di scommettere portandomi nel drive time, che come sapete è una fascia di ascolto molto combattuta e molto importante. Voglio ringraziare altresì Giovanni Sallusti, che mi ha dato la possibilità di continuare a poter fare questo programma in questa fascia con la massima libertà di iniziativa, quindi a maggior ragione voglio ringraziare anche lui che ha garantito questa continuità. E poi tutti quelli che hanno collaborato a questo programma nel corso degli anni, tutti quelli che hanno curato le rubriche e si sono avvicendati, perché sono stati il valore aggiunto di questo programma, sono stati il valore aggiunto di questa trasmissione. Infine voglio ringraziare chi ha fatto la regia a questo programma, inclusa la nostra Natalia. Per il resto, che cosa vi posso dire? Per 1245 sere, e stasera sarà la numero 1246, abbiamo chiuso questo programma con un augurio. The best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Io vi dico che il meglio viene sempre, ma soprattutto ricordatevi che il meglio siete voi. E infine, grazie a tutto ciò, voglio salutare anche Paolo Formentini, che è stato un altro dei valorosi collaboratori di questo amico programma. Paolo, certo. Grande Paolo, lo abbraccio forte, e per finire sappiate che il 6 settembre prossimo presso il municipio di Levanto io e Lorenzo ci uniremo in matrimonio, faremo l'unione in civile. Quindi... Devo ancora avvisare mia moglie. Vabbè, tanto le mogli possono scoprirlo anche a cose fatte. Comunque noi ci sposeremo. Mi ero già sposato a Levanto, quello è il problema, quindi secondo me è un problema. Vabbè, vedremo che cosa possiamo fare. Poi luna di miele con il Savonarola nel Golfo del Tigullio, perché se permettete... Una sorta di love boat sì, ruspante, insomma. Sì, appunto, una love boat veramente, veramente ruspante. Questo non vuol dire che io stasera sparisco, attenzione. Io sarò in onda con voi, domani ci sarà la rassegna stampa e poi da lunedì avremo con l'orario estivo la rassegna stampa dalle 8:30 alle 10:30 e poi Capitaneria di Porto dalle 12 alle 14, salvo il martedì, perché il martedì cominceremo alle 12:30. Quindi grazie. Allora, 340-670-9659 per le vostre zappe o WhatsApp che dir vogliansi, oppure 0292947222, il telefono è aperto già da questo momento, direi. Poi vediamo un po'. Luigi, io questa radio l'ascolto da maggio 97, sono rimasto agganciato in questi ultimi anni, grazie a te, mo tu te ne vai, me ne andrò anch'io, grazie Antonino. No, tu resti, che cavolo, perché se no qua mi lasci il fidanzato da solo, io che faccio dopo? Ma dai Antonino, dove vai? Zita, che bel nome Zita, sei palermitana. A Palermo c'è l'oratorio di Santa Zita, che è un bellissimo oratorio nella zona di Casa Professa, dove mia zia Santina celebrò il 25esimo di matrimonio. E tra l'altro, vedi che le cose poi alla fine hanno sempre un senso e alla fine possono essere pure premonitrici. C'è un bellissimo vascello tutto scolpito di marmo a basso rilievo, tra i vari bassorilievi che ci sono dentro l'oratorio di Santa Zita. Se ti capita, vai a Palermo a visitarle e soprattutto non toccare le banane. Non toccare. Quello te lo suggerisco con molta... Mi mancherà la versione Antonino, perché io ho due persone nella vita che mi Sì. fanno da enciclopedia vivente, mia madre, che naturalmente mi bacchetta, e la seconda persona che mi bacchetta è Antonino Danna. Ma io non mi permetto di Comunque fammi dire due parole, adesso sembra un necrologio, però non è così, e avremo modo di lavorare insieme, di stare insieme, e sono sicuro che ci saranno anche dei grandi ritorni, quindi non diamoci mai per vinti, come dici sempre, il meglio deve ancora venire, e secondo me ci saranno delle occasioni imperdibili nel futuro. Detto questo, e poi vi spoileremo anche qualche progettino che abbiamo insieme. Però detto questo, fammi dire che sei una delle ragioni naturalmente per ascoltare Radio Libertà, e
non era facile, perché abbiamo avuto voci importanti su questa radio, io naturalmente sono solo un amico che dà una mano, e eri per tanti, anche per il sottoscritto, sei ancora, diciamo, una voce che ti dà la voglia di ascoltarla, di stare attaccati, che ti accompagna, che poi il vero senso della radio, no? Stare insieme, magari guidare la macchina, magari fare dei lavori in giardino, tagliare l'erba, avere la cuffietta, lavorare. La radio serve anche a questo, e secondo me non sarà mai sostituita, come non sarà mai sostituito il libro. La radio, secondo me il libro, la radio sono quegli ausili che hanno il libro, prima di tutto il libro, sei tu regista, quindi insomma è una cosa diversa ancora, voglia di cinema, il libro te lo fai te il cinema, no? Con la tua, quindi sei te il sceneggiatore, sei te il regista della storia, ma anche la radio secondo me ha questo significato, e tanti la snobbano, ma secondo me sarà una di quelle cose che rimarranno nel tempo sempre di più. Magari cambierà forma, magari cambierà le frequenze, passi dalle onde radio al digitale, passi al sito web, però è ancora una cosa che ti permette di fare e di lavorare, e di ascoltare, e di sentire le notizie, o sentire un'opinione, di sentire parlare di agricoltura. E Antonino, fatemi dire, è stato un amico fraterno. Mi ricorderò sempre Giulio quando all'epoca dovevamo fare questa trasmissione, cambiava questa trasmissione, cambiavano alcuni conduttori, e insomma veramente posso dire che è stato, ora veramente poi ci prendono per una coppia vera, però è stato un po' un colpo di fulmine, perché ci siamo trovati, abbiamo avuto questa simbiosi sin dall'inizio, accettandoci, no? Insomma, diversissimi, però come Bud e Tenners, quelle coppie un po' così. Decisamente, dai. Però Bud ha perso 47 kg nel frattempo, diciamo pure questo. Bravo, bravissimo. Zita ci spiega che è bergamasca, non è palermitana, okay, però io, avendo sentito Zita, ho immediatamente collegato. Allora, un po' fuori di latitudine. C'è una mia foto compromettente, tra l'altro scattata in quel lontano 1990 nell'oratorio a Santa Zita, poi ve la farò vedere, va. Intanto al telefono abbiamo visite. Certo, perché questa è una puntata scarica. Diciamo. 200 carica, euro sotto il lavandino. Carica di emozioni, ma scarica, diciamo, perdonatemi, dal punto di vista delle news o degli argomenti, perché la utilizzeremo per salutare tanti amici, e chi poteva non esserci stasera con noi, che è stata la nostra corrispondente sul campo, veramente sul campo, in questo caso agricolo, quindi diamo il benvenuto alla nostra Federica. Ciao Fede! Ciao a tutti, buonasera, come state? Noi bene, tu come stai? Tu come stai? Intanto un abbraccione, caldo. Perché siamo insomma per quest'anno caldo. È l'ultima volta che ci sentiamo sicuramente. Federica, com'è? Caldo? L'agricoltura come va? Sappiamo che combatti con le temperature come tanti agricoltori italiani. Sia per il caldo che anche e soprattutto per gli ultimi avvenimenti, diciamo, temporaleschi che hanno colpito più o meno le nostre zone 2 settimane fa. Adesso precisamente non né a casa mia né nella mia azienda. Adesso avevo inviato qualche foto, a casa mia ho avuto qualche danno, ma se confronto a chi ha avuto i raccolti distrutti, diciamo, è roba da ridere. A me si è piegata la recinzione, insomma, perché 2 settimane fa, proprio mercoledì, c'è stata, soprattutto tra il provincia di Ferrara e Bologna, ma soprattutto verso Cento, insomma, se uno ha un Pilastrello, queste zone qui, Sant'Agostino, Dosso, insomma, sono l'Alto Ferrarese. Ecco, prima di Ferrara ci sono state delle trombe d'aria, e adesso nel Ferrarese non mi ricordo più, penso Pilastrello, o comunque sempre nel Ferrarese, un intero filare di platani, alberi quindi maestosi di una certa entità, di una certa grandezza, proprio diverso, come castelli, diciamo, come castelli di sabbia crollati col primo soffio di vento. Ci sono stati dei danni, insomma. Anche a Vigarano, in un automobilificio, è venuta giù la tettoia con tutto l'impianto fotovoltaico, e insomma ci sono stati dei danni alle cose, insomma, alle persone fortunatamente non più di tanto, però i danni un po' qui un po' là ci sono stati, ecco, un po' provincia di Bologna, anche un po' nella Bassa Modenese, qualche albero danneggiato, insomma, proprietà delle... Ma invece la domanda sul caldo, perdonami Federica se ti interrompo, è questa, intanto ci dai questa news. Ad esempio dalle mie parti sulla vendemmia
parte tutto anticipato, quindi addirittura penso a metà agosto incomincino a vendemmiare, perché alla fine dei conti è arrivato già il momento. Caldo e queste alte temperature, fra parentesi uva anche in sofferenza, perché doveva arrivare Certo. questa rinfrescatina, queste pioggerelline sono state veramente esigue, non sono riuscite, diciamo, a No. portare quell'acqua che serviva tanto. La vigna sapete che non ha questa esigenza, però diciamo con questi mesi di siccità, diciamo, e di caldo torrido serviva proprio serviva proprio un po' d'acqua. E lì come funziona? Le piante da frutta? Beh, le piante da frutta sono in sofferenza. Allora, c'è chi ha avuto i danni di 2 settimane fa che piantagioni di mais proprio nel gergo nostro tecnico sono state già trebbiate, nel senso che sono state proprio rotte e quindi frantumate, quindi raccolto perso. Poi vabbè, chi ha avuto la grandine sui frutteti per raccolto dei frutti, cioè i frutti pendenti, insomma, buttati via. Però ecco, chi non ha avuto questi problemi qua, comunque le piante sono in sofferenza, cioè si vede proprio che patiscono il caldo. Perché comunque sì, è vero che piove, ne approfitto un attimo, faccio una piccola nazione di agronomia, ma per fare capire. Cioè quando piove l'acqua viene trattenuta in parte dal terreno, in parte ruscella via, si chiama ruscellamento o scorrimento superficiale, e un'altra va giù, che è quella che va a ripinguare le falde acquifere, viene chiamata percolazione, cioè o percolamento, ecco. Quindi quando abbiamo queste forti piovosità così concentrate in lasci di tempo, la terra dopo tanto periodo di siccità non riesce, per quanto noi abbiamo anche delle frazioni di argilla che trattengono l'acqua sostanzialmente, non riesce a trattenere tutta l'acqua di cui sarebbe necessario e quindi molta scorre via e vediamo allagamenti eccetera e tutto quello che succede, ecco. Quindi tante volte uno dice sì, è piovuto, ma perché ho scavato 10 centimetri e la terra è secca? Proprio per questo motivo, perché ci vorrebbe una piovosità più regolare e più lenta, in modo tale che l'acqua vada giù, ecco, sostanzialmente. Poi vabbè, dopo ci sono anche gli impianti di irrigazione, chiaramente si sopperisce nel limite del possibile dove manca quella del cielo, ecco, è questo. Grazie Fede. Allora Fede, Sì. insomma, ci hai fatto questo aggiornamento qua, poi vedremo un po' come procederanno le trasmissioni anche da settembre in poi, avremo modo magari di risentirci, aggiornarci. Ma Io ti certo. posso dire, Antonino, vuoi aggiungere qualcosa? Sì, con i duroni come va? Lui è fissato I con i duroni duroni. li abbiamo già finiti da un bel pezzo, adesso abbiamo le pesche e qualcosa vanno, diciamo che le piante sì, pure anche quelle diciamo sotto le reti così sono in sofferenza lo stesso, perché il frutto tra virgolette rappresenta una forma di stress per la pianta, quindi perché è un consumo di acqua. E quindi normalmente le pesature che sarebbero di dimensioni un po' più grandi rimangono, quando ci sono queste forti insolazioni, rimangono più piccole, proprio perché la pianta non ce la fa, deve nutrire se stessa e anche il frutto. Quindi poi è normale che maturi prima, cioè proprio la pianta se ne libera, dice, tra virgolette, è un ragionamento insomma della pianta. Mi medesimo nella pianta, ecco, un po' per semplificare i discorsi un po' più complessi, dice basta, cioè questo mi toglie energia, mi toglie acqua, io devo salvaguardare me stessa, ecco, sostanzialmente. Sì, magari per chi è del settore la prenderà in una maniera un po' ridicola, però bisogna far capire chi non lo è il perché un frutto o un fiore, perché funziona così anche nelle ornamentali, una pianta non riesce a crescere, o nel caso della frutta a maturare, proprio per questo motivo qua, per il dispendio di acqua che c'è e per il fabbisogno di acqua, quindi la pianta un po' si regola limitando i consumi di sprechi per non andare quello che si chiama stress, o comunque per non rischiare di seccarsi, ecco, sostanzialmente. E invece il match cimice asiatica e Vespa samurai come va? Beh, allora la Vespa samurai noi praticamente non la vediamo. La cimice, Ok. allora, quel poco che si riesce un po' a difendere, quel poco che ci hanno lasciato i principi attivi si fa, ma ormai sarà da sempre la solita storia, cioè ormai è diventata di famiglia purtroppo, perché comunque i prodotti
sono quelli che sono, è vero che sono molto meno impattanti, questo sì, però noi cimici asiatiche qua non ne vediamo, anche perché o continuano a fare gli studi e le sperimentazioni in modo tale che se non riesce a sopravvivere all'inverno, che ne facciano dei lanci più cospicui sempre, Vespa, se ti parlavi altrimenti della Vespa Samurai. Noi Ricordiamo ai radioascoltatori che la Vespa Samurai è l'antagonista, se così si può sì, chiamare, esatto. il parassita Il della cimice asiatica, perché va a parassitarne proprio le uova. Sì, Allora, parassitoide. cara Federica, sono le 17:53 minuti, noi abbiamo ancora qualche minuto, ti lascerò la parola a Antonino e naturalmente intanto io ti saluto e ti auguro naturalmente un buon lavoro e avremo modo Grazie. comunque poi di sentirci. E grazie perché sei stata, diciamo, una voce Grazie. genuina, senza fronzoli e soprattutto vera, che parla, perché molte volte abbiamo intervistato associazioni di categoria, Sì. persone eccezionali, persone che parlavano dall'altra parte d'Italia, a volte dall'altra parte del mondo, professionisti, però anche te ci hai dato quel rapporto col campo agricolo che forse ha fatto la differenza e forse è quello che manca tante volte in tante trasmissioni. Io ti saluto Federica e ti do un grandissimo Vi abbraccio. ringrazio, insomma, chi vive nel campo, chi lo vive nel campo, insomma, poi lo trasmette perché è la realtà, ma per far capire l'importanza, come a volte bisogna anche spiegare alle persone come funzionano un po' le piante senza tenere un discorso di agronomia, almeno non è questo da parte mia, però fare capire il perché proprio si comportano in un modo o nell'altro, come anche adesso io sono anche sempre stata nel mondo degli ornamentali, quindi anche far capire perché magari una pianta ha perso una foglia, non ha fatto il fiore, così fare capire qual è la fisiologia delle piante, perché quelle proprio l'ABC, sì che si trattano di piante da frutto, piante diciamo ornamentali d'ombra, però quello è proprio il funzionamento, il meccanismo di come delle piante, ecco, sostanzialmente. Ok. Federica, senti, per finire, che cosa c'è adesso in campo da te? Beh, nel campo adesso noi abbiamo prevalenza di pesche, quindi ci sono anche delle prugne, soprattutto pesche. Ecco, noi generalmente, poi c'è anche la parte destinata al seminativo che c'è del mais. Quindi però nella parte destinata al frutteto comunque soprattutto pesche che sono le nettarine, cioè le pesche noci, quelle senza il pelo, o chiamiamole così, e poi la pesca vera e propria che è quella con il pelo. Poi le varietà possono essere a pasta bianca, a pasta gialla, a seconda dell'epoca, quindi abbiamo un discreto assortimento varietale proprio che copre da giugno fino a quasi metà settembre, arrivando alla spicciolata ai primi di ottobre come panorama varietale di pesche. Poi ci sono anche le prugne. Adesso c'è ancora, ad esempio da noi c'è la Regina Claudia, è una varietà molto usata, però è anche diffusa in altre parti, però molto autoctona, è molto della zona, perché ha una polpa molto soda. Nel gergo si dice spiccagno, la spicca, cioè che quando la apri il nocciolo quando è maturo ovviamente il nocciolo si stacca bene, quindi non devi stare a tribolare. Poi insomma è molto dolce. Poi si andrà con altre varietà di prugne, per dire la californiana, la Stanley, che è quella che da noi ci sono ancora delle massaie, le rasdore, come diciamo noi in dialetto, che le mettono via, le conservano o fanno la marmellata, oppure le mettono dentro i vasetti di vetro con le zucchero e le fanno bollire, sostanzialmente questo. Poi insomma altro Cara andare Fede, a settembre. il tempo Dimmi. ci corre dietro. Un abbraccio fortissimo. Antonino. Grazie Federica. Anche a voi. Grazie di tutto, insomma, al piacere di ritrovarci, dai. Certo. Ti faremo una sorpresa e ti verremo a trovare. Dai. Va bene, Dai. però bisogna dirmelo prima. Ciao Devo Fede. organizzare Ciao. sempre, anch'io. Ok. Grande Federica. Va bene. Un abbraccio a tutti forte e tanti auguri di buone ferie. Grazie. Okay. E allora, sono le 17:57 minuti, caro Antonino, vi lasciamo con qualche minuto di Frank Zappa e il meglio deve ancora venire. Tanto noi ci sentiamo anche di 20 minuti dopo, però diciamo la parte di chilometro zoom la chiudiamo così.
La chiudiamo così, va bene, ok. Allora, a questo punto, prego, lancia il disco. E allora G-Spot Tornado da Yellow Shark, l'ultimo album del nostro amico Francesco Zappa. Noi torniamo dopo Liberamente, a tra poco. Avete ascoltato Chilometro Zero.